Ciao, sono Franco, giochiamo con il B Allora, prenderemo il potere Viaccio Il potere Viaccio è l'unico con lo scudo Ragazzi Dobbiamo combattere contro un albero Questo è facile Tanto io lo faccio più danno Vedete, non mi fa niente Lo sapete tutti Sì, lo sapete tutti Allora Mezza vita attentissimi Che ti aspira Le mele Questo è il mio primo video, dovete sapere Non dico una bugia Prometto Attento Oh come dice Attentissimi Perché si vingoglie Mi toglie molta vita Mi fa molto danno Visto L'avete visto Sono io il più forte Da Iron No Ehm Qua ho bisogno di Un po' di Vita Mi dispiace se la spreco ma Abbiamo bisogno solo del potere volo Per Vincere contro Questo cattivo Questo è il boss più forte Quando tu fai Non è come il blu Ehm A proposito Qua Magolo Anche ci sarà Sappiamo tutti che Magolo È molto cattivo Anche se non ha mezza vita Anche se non ha mezza vita Può farlo Chiuso Questa è l'attacco che fa più danno Guardate Questa è l'attacco che fa più danno Ma non con le macchine Ma fa molto danno Attento Dobbiamo vedere Ma poi esplodono le bombe Oh Perché è l'attacco che fa più danno le macchine Dove mi ha detto Sempre Il mio potere volo Vuoi morire o no? Dimmi Se è l'arena Io voglio Vincere Lo scopare o no? O no? No Não. Out Non Non è out Out Morto! Morto! Sì Don't drop in fernic, Ben Grazie. Grazie.